Questa è una bellissima storia di cigni, ci ho dedicato tante ore e ne vado fiero e orgoglioso. Ebbene, quel giorno nel quale ti dissi ti amo e ti amerò per tutto il resto della mia vita. E poi decidemmo così di rifocillarci un po' prima della costruzione del nido. Ecco, un posto riparato, una vecchia darsena. Però con il lago non si scherza, bisogna sempre trovare degli arbusti per rinforzare il nido, non si sa mai. Ecco, orgogliosamente le mie quattro uova. Io sono qui di fuori e nessuno deve osare mettere il naso. Hai capito? Hai capito? Stai lontano. Occhio, dico proprio a te. Stai lontano. E la mamma si mise a covare le sue uova orgogliosa. E quel giorno arrivai di mattino, mi appostai e poi improvvisamente mi sbucarono questi quattro batuffoli. Non potete neanche immaginare la gioia che mi assalì. Probabilmente era il loro primo bagnetto. E poi tutta la famiglia si riunì e sembrava che mi guardavano lì nascosto un po' negli arbusti, come per mostrarmi orgoglioso i loro piccoli. E quel giorno triste arrivò e la mamma si caricò tra le sue ali i suoi quattro pargoli per decidere di andare in un posto sicuro nel quale crescerli. Non li ho più rivisti.